e mo? chi cazzo scende da qua? sei fuori? posso saltare? a me non piace un cazzo saltare io scendo da dove sei lì te eh si lui no no oh alla cifone e mo? li vieni giù da dio sono lì bene boh boh sasso lì grossi mi piace un carro bravo bravo frena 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 ok eat nu uh ap Grazie a tutti. Prossima volta tutti di qua li porto, perché qua vedo il cinema. Tanto qua è finito perché siamo al cimitero. Out! Perché dopo di là non saliamo più, eh? E di là non l'abbiamo sistemato. Out! Ma perché di là c'è il buco!